Se volete acquistare i crediti FIFA a basso prezzo andate su fifacoin.com e avete il 5% di sconto con il codice granos Cioè figa Bella perché siamo tornati con un nuovo gol Ogni gol Con un nuovo gol? Sì, siamo con un nuovo ogni gol perché visto che siamo arrivati a 10k Cioè ancora non siamo arrivati a 10k like sulla sfida quella lì Ogni gol Obbligo o verità Sulla sfida obbligo o verità Quindi non facciamo ancora quello hot o quello estremo Però per ricompensa è che comunque avete lasciato tanti like Vi facciamo ogni gol un obbligo Quindi dovremmo fare un obbligo per ogni gol 3, 2, 1 Messico Ah proprio Messico squadra femminile no dai no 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 La squadra femminile del Messico contro il Chieretà Guarda sei più forte te Non vale però Sei più forte Ma femminile contro maschi Con Fondra è solo un'altra squadra femminile Vabbè toccare rifarlo Mazziglia Va CSKA Vai Ci siamo Dunque Fammi aprire la cosa dell'obbligo Roman Ermenenko Ah non lo vedete perché non posso registrare lo schermo dell'iPhone Mentre registro il gameplay Perciò vi dovrete fidare di quello che diremo noi Ecco Ok Pure qua i passaggi non si riescano a fa' Oh mio dio Oh mio dio Pazzui Borco dici Borca Valero E' partito E' partito Musa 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 Oh la palla per la palla per Alessandrini Alessandrini Perchè ferma quello La corsa Alessandrini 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 Che bel passaggio di merda Tosic Non va Zagove Niente E' un assedio Ma adesso Ovviamente con il contropiede Andrà a segnare il Marsiglia Non è vero Guarda Non riescono a fare un passaggio Uno Dio Buono Ok Tosic la prende Tosic Fallo Rigore Rigore Fischialo Si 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 Giusto Ma giusto che è Ma sta zitto Ma dovresti sbagliare Tombia Che cazzo Ma che cazzo Vaffanculo E manca la rigore Vai così Vai così Manchi io Manchi io Manchi io Manchi Manchi Eee Rosso Questo è rosso Non mi da più i rossi al mai Giallo Giallo Con due Io ce ti fa Alessandrini Porca troia Guarda cosa Perché te lamenti Perché Me la mento si Non riescono a fare un cazzo De passaggio fatto bene Sta bova Che non so perché Ha fatto l'arabona Eremenko Eremenko L'ha visto che è partito Tombia Sei tu Eee Eee Che cazzo vuoi Guarda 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 Che tiro La rete Che schifo Sei tu Guarda il mio Che gioco Tombia Sei tu Sei tu Sei tu Sei tu Sei tu Sei tu Tombia E cellula 0 Dei CSKA Il primo obbligo Attenzione È Incredibilmente Alzati Adesso restare in piedi Fino al tuo prossimo turno Cioè devi giocare in piedi Eeeh Guardate che bene è il pacco No Mettite in mano Dove te E se Cazzo Io non ce vedo però E la mettete tipo in ginocchio Vai Vai Brutta cosa Oddio Oddio Fuori il gioco Che puttana Oh Guarda che sto a cacare così Perché ho deciso Io che sei a Mario Sì A che succede È partito sulla fascia Eh Attenzione È partito Tosic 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 La crossa Lo vede in mezzo Vai in bloom Lo vede male Oddio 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 Se ce l'hai in coso, ti spruzzi la quantità di ketchup in bocca Prendi qualsiasi salsa che faccia schifo Oh, io spruzzo tipo un po', eh, così Eh, deve essere quanto una bustina Eh, ho capito, ma credo che questa qui è cicciona Eh, la bustina è piatta Ah, perché tra i mitotti? Dai, che buona, pionese Non rompe il ca Ti ha detto pure bene, porco, io ho fatto i squat Ti do È morto È morto È ufficialmente morto Ciffa, ciffa Dai, regà, ho appena vomitato È perché lui è abituato con l'agrodolce, capito? E' quello il problema suo Ok, possiamo riprendere Cioè, sono riusciti a vomitare la maionese Eh, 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 un po' giusto Ma ancora mi stanno a far male le gambe Che schifo, regà, non ho ancora il sapore in bocca, addio Adesso non mangerai la maionese per tutta la sua vita Oddio, oddio Fallo Cazzo Cocane Manda andà Manda andà E ancora Tosic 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 Vengo da Polonia Sto giocando con Marsiglia E sto a Pia Una scoccia Eh, no Ti cazzo va È difficile cantare mentre giochi E poi canta Devi dire Sono bello Sono giorni bravo Che cazzo ne so? Ti inventi le cose Vediamo Ma non è una canzone questa Questa è un racconto È un racconto No, devi fare tipo Ciao, sono io Vai Canta a te se ti piace No, dai Ti cantare Aspetta, fammi pensare Ma ti fai un'intero caldo Su quello che dico Posso cantare una canzone che esiste Almeno, cioè Almeno canto Io non esisto Perché Tu stai fermo Non capisco Che cosa vuoi da me E L'barrata Che va avanti Il passaggio filtrante Verba su Che no a merda Di Arra non ce l'ho Ma il passaggio in mezzo È fuori Cansi Via Eeeh Se ne va Arimenko Numero Con il tuo Pazzui Pazzui Passaggio in mezzo Di Arra Che bello Dove cantare Che se non ho cantato Non come un cazzo Eh, un coglione Però vabbè Eh, capito Non mescolare Al novantesimo Che bello, eh Canta una canzone Il tuo cantante preferito Eh, costruiti a cantare oggi Che bello Vai, cantami Madman Se mi chiedi perché No Se mi chiedi perché Canto Questa è la risposta Anche se guadagno Un quarto Di quanto mi costa Chiuse il studio L'anno A farlo Senza Sosta Ma alla fine Viene bene Non lo faccio apposta Non lo faccio apposta Chiedi alla gente nostra Se vuoi la risposta Siamo la risposta La risposta Guarda che c'è stavola Il pezzo Di Jimi Di niente Ventre canto Siamo solo Sempre Non solo Adesso Che sta andando Siamo una bomba Di Kronik Tu sei un pianto John Connor Del rap italiano E ma come era Come attaccava Non mi ricordo Come attacca E Jimi Dai ti rispondo ancora Che boy C'è ancora un po' Dei veleno Bayboy E poi come era? Non sa ricorda Oh la sapeva a memoria Una volta sta canzone Detto Fato Detto Fato Barrata Barrata Ma ricordo Barrata Ma che come Ma ricordo di più Entro con quelli Con i camici Esco con quelli Con i calici Entrime riempone I calici Esco con quelli Con i camici Mamma mia Impressionante Mamma mia Batsui Mamma mia Ancora Io c'ho ancora autore Del maionese Che troppo Bella ancora La palla per Batsui Batsui Di nuovo in mezzo Per Alessandrini Che la prende Alessandrini Il passaggio in mezzo Mamma mia E' scherzo Ma è Che migliore Chi hai Oddio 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 Cioè dai che bello mo, pieti e maionese, no che schifo C'è la mochina se tra i dita Mamma mia Vabbè comunque No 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 C'è una vodka voi Vabbè ragazzi se vi è piaciuto questo video lasciamo 10.000 like perché ce li dobbiamo arrivare Per un prossimo video, sempre parte 2 di ogni gollum obbligo E faremo la versione estrema Versione estrema, questa anche oggi era ragazzi Perché sono ragazzi E niente, se vi è piaciuto lasciate 10.000 like Passate il link in descrizione E niente, bella